Ciao a tutti! Avevo detto che avrei cercato un libro interessante da leggere, né? A parte quello do Parlamone, quando mi viene in mente qualche altro argomento, eh, ci rifletto e parlo. Comunque, ho trovato un libro interessante, si chiama Storia curiosa della scienza. Ha presenti quelle biblioteche che trovi nei paesini, carina, nelle piazze? Infatti lì trovi molti libri interessanti. Allora, Le radici pagane dell'Europa. A me sembra un'ottima lettura. Ripeto che non ho ancora avuto tempo di andare a vedere il sito della Unione Europea per leggere le ultime risoluzioni e i commentari. So che sono interessantissime da approfondire, però per il momento siamo sul libro. Lettera aperta al lettore. Questo libro racconta la storia della scienza. Io credo che sia un argomento molto interessante perché in questo boom tecnologico, in questo boom della intelligenza artificiale, chi effettivamente lavorerà fianco a fianco con l'intelligenza artificiale sono scienziati. Tutti noi che non siamo scienziati facciamo parte di quella massa grigia chiamata comuni mortali e difficilmente sopravviveremo a tutte le trasformazioni che stanno accadendo in questo momento e che accadranno. E se sopravviveremo, di qualche modo è solo e unicamente come un strumento scientifico, un strumento di studio. Quindi comunque è interessante andare alle radici. E poi anche un'altra cosa, lo scopo finale è veramente un unico ordine mondiale, un unico centro di comando, la unicità dietro a tutto quello che sta accadendo. E questa unicità è veramente difficile per le grandissime, ma grandissime differenze culturali e che quanto più il tempo passa, più per me sembra un lavoro impossibile da fare senza ricorrere al genocidio, alle guerre, a tutto quello che stiamo vedendo. E principalmente per quanto riguarda la religione, che da sempre, da quando il mondo è mondo, è un strumento di controllo sociale, quindi ritengo veramente una bellissima lettura questa. Questo libro racconta la storia della scienza. Qualcuno potrebbe osservare con sottile ironia che fortunatamente qualcuno ci ha pensato, perché in giro di libri così si esclude qualche migliaio di edizioni diverse. Non se ne trovano. Sono d'accordo. È la stessa perplessità che ho manifestato personalmente al mio editore quando mi ha proposto di cimentarmi in questo lavoro. La sua risposta alle mie considerazioni è stata: caro Flavio, questo ragionamento non è corretto. C'è sempre bisogno di raccontare le cose in modo nuovo e adeguato ai tempi. E noi pensiamo che tu lo possa fare perché sei un bravo narratore nei giorni d'oggi. Non c'è niente di meglio che far leva sull'ego di un artista per ottenere la sua adesione a un progetto. Questo è vero, condivido. Infatti gli ho detto di no. Poi però ci ho ripensato e ho accettato la sfida perché ho intravisto la possibilità di approfondire e ribadire tramite questa esperienza una serie di analisi personali nata sull'onda della linea di pensiero tracciata della trilogia della ignoranza. Una serie di scritti condensati in 3 volumi che mi ha impegnato per 4 anni, dal 2006 al 2010. In quella trilogia, che si apriva con "Siamo una massa di ignoranti", guarda un po', lui dice quello che dico io. Parliamone!
Avevo già dato un sguardo ai pilastri del pensiero umano, proponendo una serie di spunti critici in merito a scienza, filosofia e religione. Su quelle pagine ho sostenuto e sostengo tuttora che scienza e filosofia sono indissolubilmente legate, non solo perché la scienza è figlia della filosofia, ma perché la scienza, come vedremo anche in queste pagine, è filosofia. Questo ragionamento presuppone però che la filosofia sia intesa come un pensiero razionale, che nel suo evolversi elimina e strata facendo contaminazioni dogmatiche sia ideologiche che metafisiche e o religiose. Anch'io condivido. Una concessione tutt'altro che immacolata e men che meno condivisa. Non l'ho proposta perché a un certo punto della mia vita ho provato l'irrefrenabile desiderio di fare, come dicono a Milano, il ganascia, ma perché è il risultato di un'analisi e di una semplice considerazione circa la cosiddetta storia del libero pensiero, vista nel suo insieme. I comuni mortali fanno fatica da seguire per una cosa, perché qual è la differenza tra i comuni mortali e i geni? È che i geni hanno la concessione dell'insieme, mentre i comuni mortali vedono a estratti. Per questo che è difficile la unità. Anche. In questi anni ho dato vita a discussioni e forum sull'equazione filosofia uguale a pensiero razionale, trovando molti consensi, ma anche accaniti oppositori. Il disaccordo si è fatto rilevante soprattutto quando ho affermato, come logica conseguenza di questa impostazione, che la espressione filosofo cristiano rappresenti sostanzialmente un ossimoro, in quanto non è possibile che un credente possa essere considerato un libero pensatore. Lo stesso concetto vale anche ovviamente per i filosofi che professano altre religioni. I pensatori cristiani, definirli così mi sembra più corretto, hanno ovviamente tutto il diritto di discutere e di proporre le proprie idee, ma non possono essere chiamati filosofi e men che meno essere definiti liberi nel senso che diamo a questa parola quando parliamo di libero pensiero. È una questione di coerenza e di ordine mentale, ma è anche una risposta all'esigenza di definire i vocaboli in modo univoco. E qui io dico che io condivido fino adesso quello che lui ha scritto, eppure io sono cristiana. Io credo che forse a questo punto bisogna entrare nella filosofia brasiliana. Una cosa è una cosa, altra cosa è altra cosa. Diciamo che un cristiano, in questo concetto di pensiero, di filosofia come un pensiero razionale, vedi comunque la limitazione dell'essere umano e quindi è consapevole del fatto che per quanto riguarda l'esperienza materiale si può avere un libero pensiero, però l'esperienza materiale ha un limite e oltre quei limiti nessun filosofo può avere la ambizione o la prepotenza di pensare, di capire, perché va oltre va oltre il suo intelletto. La famosa superbia, lì rientra un cristiano, dal mio punto di vista, guarderebbe come superbia. Infatti io conosco una persona molto intelligente che ha fatto filosofia, giurisprudenza, è una persona estremamente intelligente che io ammiro tantissimo, però una delle ultime volte che io ho visto questa persona e parlato con questa persona, purtroppo, non so per quale ragione esatte, ma non è rilevante,
tutto il suo intelletto in questo momento è oscurato dalla superbia. Oltre a ciò, nell'ambito di un confronto tra scienza, filosofia e religione, ho spesso sottolineato la necessità di riconoscere il primato della filosofia, perché questa rappresenta nella sua accezione originaria il naturale utilizzo delle funzioni cerebrali che chiamiamo razionalità. Io ho sostenuto e continuo a sostenere la importanza, logicamente, conseguenza di un sodalizio tra filosofia e scienza, nel confronto dialettico con metafisica e religione. Quest'ultima puntualizzazione si è resa necessaria per cercare di contrastare una tesi molto diffusa che vorrebbe invece la scienza e la religione alleate per spiegare il mondo, estromettendo dal contesto della discussione proprio la filosofia, che invece per quanto concerne l'approccio razionale resta l'elemento originale fondamentale. Ho esposto questi temi in tutte le occasioni di dibattito che ho avuto il piacere di frequentare. La loro importanza, la loro forza, ma soprattutto la loro fondatezza appaiono evidenti anche ripercorrendo e analizzando la storia della scienza. Il fatto di tenere in considerazione simili argomenti, secondo me, permette di delineare un punto di vista di straordinaria importância per il futuro della convivência umana. Si tratta di osservazioni che fanno emergere in ultima istanza quel binomio semplice e allo stesso tempo dirompente costituito di agnosticismo più contratto sociale, che oggi rappresentano un scoglio insormontabile per la nostra mente e che proprio per questo dovrebbe essere messo alla base del nostro pensare e soprattutto a fondamento di un Stato veramente laico. Anche il tortuoso percorso della scienza che mi accingo a narrare ha contribuito a rendere evidente tutto questo. Andiamo a cominciare. Buona lettura, Flavio Oreglio. Il libro è questo. Mi auguro che non mi processi perché lo sto leggendo così.